Patto! Ellie! Lula! L'ho fatto! Pocoyo! Ah, sembra che Pocoyo oggi voglia fare costruzioni! Non c'è nulla di più divertente che costruire una bella torre! Ciao Pocoyo! Ciao! Intendevo oltre a buttarla giù! È anche una bella giornata per invitare un amico a giocare! Ellie! Giusto Pocoyo! Ellie viene a giocare! Certo! Battipiedi! E barrici! Fai finta di essere Ellie! Beh, sarebbe bene fare un po' di pulizia prima che arrivi, non credi? Non ti entusiasma fare pulizia, eh? Oh! Una scopa! Sì! Una scopa! Non è fantastico? Pocoyo! Pocoyo sembra proprio contento della scopa! Sai come si usa Pocoyo? Non è esattamente ciò che intendevo, ma sembra proprio divertente! Sapete cosa Pocoyo finge che sia? Un cavallo! Un cavallo! Giusto! Pocoyo finge che la scopa sia un cavallo! Sì! Ho visto! Pocoyo fa il cowboy! Bravissimo! Certo! Certo! Beh... Non è... Ah! Ora l'hockey su ghiaccio! E la scopa è la mazza da hockey! Mi è sempre piaciuto l'hockey su ghiaccio! Pocoyo tira! Rete! Pocoyo! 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 Gran bel tiro, Pocoyo! Ma... Ehm... Qualcuno... Sa cosa fa Pocoyo ora con la scopa? Chitarra! Una chitarra! Wow! Incredibile! Quando fai così e poi salti e sfrecci e butti giù tutti i cubi! È bellissimo! Mmm... Che strano! Pensavo che le scope servissero a riordinare! Ah! Ora che ci penso! Non avremmo dovuto fare una certa cosa! Oh certo! Ora mi ricordo! Qualcuno doveva venire a giocare! Ma chi era? Qualcuno dice a Pocoyo chi doveva venire? Ellie! Ellie viene a giocare! Esatto! Ellie sarà qui fra un attimo! Dobbiamo mettere in ordine! È presto! Dobbiamo mettere tutto a posto prima che arrivi Ellie! Calma! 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 Calma Pocoyo! Pensa un attimo! Poco! Poco! Scusa! Ma non è il momento per... Ah! Ho capito! Poco! Poco! Ha messo al lavoro il suo cavallo! La sua manza da hockey E la sua rumorosa chitarra Per fare ordine Brillante idea! I cubi saranno a posto in un batter d'occhio Evviva Pocoyo! Si fa pulizia in un attimo Quando ci si diverte Vero Pocoyo? E' appena in tempo per l'arrivo di Ellie Ah, è stata proprio una bella giornata Per Pocoyo Che ha scoperto Che anche riordinare Può essere divertente Con un po' di fantasia Sembra che ci sia ancora molto da divertirsi Ciao ciao! Alla prossima! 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 Alla prossima!